5, 4, 3, 2, 1, vai sinistra, 5 vai, 50, dorso dritto vai, 50, attenzione destra 4, scorila, 100 sinistri, girano molto alla fine, scori senza paura, 30, destra 5 lunga vai pieno, fidati, 80, destra 4 lunga sacrifica al bianco in chicane, entri a destra è semplice, 20, sinistra a 2, 50, destra 4, per sinistra 4, non tagliare in occhio, destra 3 lunga, scorila, diventa lunga lunga, via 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 via, a raggio in fondo, già a sinistra 1, dai senza paura, 40, destra a 5, in accenno sinistro, sacrifica, subito destra 3, per sinistra 3, vai, 40, accenno sinistro, in destra 3, 20, arrivi alla destra 3, chiude un po' di più questa, per sinistra 4, vai, in sinistra 5, 40, destra 3 lunga, chiude alla fine, in destra 5, per sinistra 4, scorila più che puoi, in destra 4, lunga via cattivo, e giù in fondo, già in versione, valla a cercare bene, piano, più velocità, e via via via, gas, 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 destra 4, lunga gira, in sinistra 4, lunga, in due tempi, in due tempi, in sasso, destra 3 meno, sasso 3 meno, in subito sinistra, per destra, 40, sacrifica, destra 3 meno, gira taglia, sinistra 3 meno, gira taglia, in occhio, destra 3 meno, chiude, in sinistra 5, lunga, 50, chicane, entri a destra, in destra 3, in attenzione, sinistra 3 meno, in destra 3, dopo scorila, 20, destra 3, sacrifica, già tornante, sinistro, 80, alle piante, sinistra 4, vai, 200, destri, giù in fondo, tornante, destro, più o meno come prima, 30, sacrifica, sinistra 5, in shikwan, entri a destra, 3, destra 3, vai, testa e a sinistro, dosso, 30, destra, subito tornante, sinistro, in destra 4, vai, per sinistra 4 meno, tieni, in sinistra 3, tieni, già, tornante, destro, sporco, in destra e sinistra 5, in occhio, destra 3, tieni, in sinistra 3, in destra 3 chiude, poi sacrifica l'avvallamento, 20, tornante, sinistro, in destra 2 lunga, chiude, alla rete, alla fine, 50, sinistra 5, vai, 30, giù in fondo, tornante, sinistro, ok, così va bene, destra 4 meno, per sinistra 3, in destra, sinistra 3 lunga, diventa 3 lunga ancora, e dopo alla ringhiera, destra, sinistra, chiude, scorrela, e vai, giù in fondo, destra 2, subito sinistra 4, in sinistra 4 lunga, sacrifica molto, arrosso, occhio, shikwan, entri a destra, sinistra 5 lunga, 100, giù in fondo, tornante, destro, frena forte, ok, così comincia a essere buono, 50, stai a sinistra, alla casa destra 5, 80, destra 4, tieni in sacrifica, a sinistra 5, 30, shikwan, entri a sinistra, ok, butta giù tanta velocità, butta giù tantissima velocità, proprio piano, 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 e via, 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 buono, ok.